sportici, un saluto da Nicolò Cilluta e benvenuti al centro sportivo Roberto Sorrentino di Trapani. Questa è Accademia Trapani contro Città di Carini, che fischia adesso con il Carini che dà il primo giro al pallone di questa partita. Fischia l'arbitro, passa con a giro, pallone che sfiora la traversa e guadagnare il possesso. Poi break dell'Accademia Trapani con Iannazzo che va da Testa, grande chance per Testa al 9° minuto. Testa perde un po' il tempo per calciare in porta e non riesce a battere Badalamenti. Ci prova il Carini con Riccobono che entra in area e calcia. Pallone che va vicino al palo sinistro. Pallone per Testa, viene preso di sorpresa Filippo, sbaglia l'aggancio. Il numero 11 poi apre a memoria da Cannavò, si distende l'Accademia Trapani. Cannavò con il sinistro, punta il suo diretto avversario, mette in mezzo Cannavò, non arriva nessuno, poi Testa sì! Apre il destro, pallone sul fondo, al 23 squillo dell'Accademia Trapani. Tempesta va via in qualche modo e allarga per Testa. Testa mette in mezzo con il destro, è un tiro cross, traversa, il pallone rimane lì, non può arrivare ancora e fallo in attacco commesso da Nolfo, ma che occasione! Cannavò ha ancora cercato Cammareri che crossa col destro, arriva il vantaggio dell'Accademia Trapani con Nolfo, Federico, anzi no, fischiato fuori gioco. Colto un po' di sorpresa a tutti, anche la panchina che si era già riversata all'interno del campo. Buon momento qui per l'Accademia Sport Trapani con Testa, poi sbaglia in fase di impostazione Iannazzo. Cannavò entra al campo con il sinistro, Cannavò, pallone che sfiora il palo di Badalamenti. Ottimo il break qui da parte di Cammareri. Nolfo può puntare, Nolfo con l'esterno, ma che occasione per l'Accademia Trapani al 35. Ne ha 3 addosso, anzi 2, poi scarica, sbaglia per l'appoggio e attenzione al Carini che può distendersi in contropiede. Porta palla a Caruso, arriva Riccobono a destra, viene servito Riccobono, Riccobono salta mistretta, Riccobono, Carini in vantaggio, la firma di Riccobono, 0-1 al 38esimo. Si fa trovare impreparata la difesa dell'Accademia Trapani per Tempesta con il sinistro da Cannavò, qualcosa da farsi perdonare. Tapin vincente da parte di Nolfo, ma ancora fuori gioco. Tempesta va da Testa, traversone con il destro per Cannavò che si coordina, Badalamenti miracolo. Al 50esimo va Secum a giro, bravissimo qui Cincotta a staccarsi dalla barriera e a deviare di testa. Quindi Castiglione va via, viene steso, calcio di punizione per l'Accademia Trapani. Viene estratto anche un cartellino giallo e rosso. Espulso Sidoti, il portone d'uscita, si dirige verso gli spogliatoi, fischia dunque l'arbitro. Secum con il destro a giro per Lamin, non arriva per un soffio il difensore centrale dell'Accademia Trapani, perde però un brutto pallone Caruso. Castiglione scappa via, porta palla, apre per Nolfo, Nolfo calcia in porta, anzi lo mette in mezzo Nolfo, il gol del pareggio di Cannavò. 1-1 tra Accademia Trapani e Città di Carini. Invenzione di Castiglione, Nolfo ha messo in mezzo e ha fatto gol Cannavò. Secum, tutti sul secondo palo, viene cercata adesso Lamin che da terra di testa prova a deviare, poi Marrone scarica, Secum, pressione di Riccobono, lo tiene là il 5, prova ad andarsene Secum che poi crossa, Badalamenti in uscita, il colpo di testa vincente dell'Accademia Trapani, aveva segnato appena entrato Samanà.
con Secum che batte veloce per Castiglione, apre troppo il piattone, testa, mette giù col petto, scarica per Lamin, tocca con un braccio forse di Ricco Bono, non c'è nulla secondo il direttore di gara. Poi dalla distanza Cammareri, si resta lì, spallata al limite dell'area, non c'è fallo, si combatte dentro l'area, Cannavò, fase confusionale, ancora prova l'Accademia Trapani a liberare un destro, il gol del vantaggio all'82esimo, stavolta sì, lo segna Samanna, in classe 2005, entrato dalla panchina, Accademia Trapani 2, Carini 0. Fischietti in bocca per il direttore di gara, Mistretta va a lungo, triplice fischio. Il Città di Carini perde 2-1 in casa dell'Accademia Trapani.